Grido All'inizio di una grande storia, dove la terra profumava di noi due, dove io disegnai il tuo profilo amorevole, dove iniziai a cucire foglie di rosa per impedirti di asciugare per tua solitudine, ma vivere dove l'erba verde faceva d'ombra, per il calore delle intime immagini nude, vere, dove la terra la colorai di rosso passioni arsure, dove con le nuvole legai al mattino una lirica del nostro incontro indimenticabile, dove con la pioggia vestii nostro letto di ardore per impedire al vento di portar via il sentimento forte, dove con un tocco mi hai rubato la mente in un attimo di goduria, dove i vestiti nostri per terra guardavano all'amore chiaro, dove con uno strello di un ti amo ho trovato il brivido più incantevole, dove sarei rimasta lì fino a morire, dell'alba eterna e non solo, dove io e te abbiamo fatto l'amore e lo faremmo puro e vero.